Gioi in game No aspetta Oddio perchè questo gioco Dove essere l'avvio di una centrale Nucleare per entrare in una sessione Madonna Tira la sessione, tira la sessione Apri la sessione, appasso la leva, tira la leva Allora di qua Due ore dopo Si è entrato in game Ascoltami social Ok Gaming Vites Si C'è il mio e l'ho certi Dove ci vediamo? Sotto l'ufficio della Ti ho toccato Ciao il gatto Hello, cosa stiamo facendo? Stiamo fluttuando Nel crepuscolo Grand Theft Crepuscolo Come si chiamava Lester? Non mi ricordo Dal telefono Apri il tuo bel telefono Che vedete Non è tanto difficile È a prova di spaghetti Sai com'è ci gioco solo quando Quando facciamo le live insieme Oh che carino Si è Vado gentile per dirti che ci gioco solo con te In questo gioco di merda Nooo Nooo Non è possibile che ogni volta che entro Nel GTA Sei sentito sotto un ponte Storia della mia vita No Anni fa ne ho detto Ma giochi ancora a Super Mario E ne avevo Ne avrò avuti 18 20 Adesso quanti ne hai? Non si chiede queste cose alla signora Queste sono le missioni del casino Mentre io invece ho proprio la rapina del casino Sì con la lancia Con la gira dalla sala di Omi Si ho capito E con la nomi Io invece sono pronto per farla Ho fatto tutte le primarie E ce ce E ce ce Siamo fortissimi Siamo una squadra fortissimi Fatta di gente Spastatici Volete fare il colpo? O volete fare un po' di casino a caso? Io sono nel lobby simulator Io sono nel limbo nero Dalla Io sono entrato io in Black Lives Matter Mi esco per tornare indietro Sono ancora stato dopo due bicchieri Che cosa c'è dentro quel bicchiere lì? La troca Se l'ha detto la Acqua e molli Acqua e molli Macchina sportiva vedo a scarti Pronto? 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 È pronto? È pronto? Eh mi sa che non è pronto Ah posso cambiare la masca? Eh wow Dai muoviti spaghetti Che varietà Nero o nero? Eh si è il mese del Black Lives Matter Eh Picchio la moda vedi Voi lo prendete da dietro Io faccio la cam Aspettate un attimo No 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 io non lo prendo da dietro Che piano è questo? Ok Perché devo prenderlo solo io Mezza vita c'ho Ok Raga What? Successo Cosa sta succedendo? Sfa Cazzo ha tirato fuori qualcosa Mi sono lì per lui Tramega baggato Sta baggatissimo Ha glicciato Ha glicciato Ha glicciato tutto In qualche modo No io non ho niente attivo Wrong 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 Deve avvenuto qualcosa poi ci si è ritrovati addosso 45km Io avevo colpa di mano, io ero fermo. Ma? Davanti a me? Dove che non c'è? Scavalchino a te, vedete. Sali su sta cazzo di moto. Oh, madonna. Se riuscite a venire qua dove sono io, venite qua dove sono io. Mi ha investito la polizia, mi ha investito la polizia. Mi ha investito la polizia. Ok. Capasso!